Oggi vedo i tuoi ricordi attraverso le mani spedite. Tutto sembra chiaro nel rifugio dei miei pensieri. I corpi, persi nel viaggio della morte, non si fanno trovare neppure nei sogni sfumati. Non è concesso neanche fiatarmi, ancora di meno pensarmi. Vogliono comunicare per tentarmi di essere simile a loro e ricordarmi delle foglie già cadute. Il vento sposta l'impianto ed allora neanche il sole brice più come ieri. Mi ricorda ancora del tuo viso caldo. Ma quel giorno la cera scelta te come un bersaglio. Adesso è sempre più lontano alla fraganza del tuo vestito. È sempre più vicino alla paura di essere scordato. Senza nessun rumore hai cancellato il silenzio delle parole. Anche se la vita procede come il fumo che si smarisce nell'aria. Ma il tuo canto mi rimarrà per sempre come un impianto per averlo deniso. Come il fuoco brucerà la verità della nostalgia. Buongiorno a tutti.